1, 2, 3! Per Forza Italia! Per essere liberi! Per Forza Italia! Per non per crescere! Per Forza Italia! E' un valore di noi! Maestro? Ma sono un po'... STO DORANDI! Prego! STO DORANDI! Ma mi scusi, noi per caso ci conosciamo? No veramente non ci conosciamo! Che cosa ci fa un cane nel deserto? Non lo so! Vapi solo! Ah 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 ah! Grazie a tutti